Ci sono le condizioni per lavorare e lavorare serenamente oggi? Ci sono le condizioni per lavorare? Le condizioni del lavoro, io vado a ripetere da anni, ma più che altro perché parlo con molte persone, clienti e colleghi, diciamo che l'Italia, lo dicono anche le statistiche, è un paese tra gli ultimi posti per la, diciamo, produzione di impresa, per una serie di motivi. Questa è la ciliegina sulla torta, cioè il fatto che l'energia che è gestita dallo Stato, quindi chi fa politica e chiede più Stato sta chiedendo più questa situazione di fatto, perché l'energia è gestita dalle nostre aziende nazionali che seppur quotate in borsa sono di proprietà dello Stato, del Tesoro, con il 30% di partecipazione più la golden share. Sostanzialmente quando noi diciamo, ho sentito adesso dire c'è la speculazione alla borsa di Amsterdam, ma questa speculazione al di là di chi la sta facendo, chi sta incassando questi soldi? Sta incassando i produttori energetici, in questo caso italiani. E d'altra parte il meccanismo è abbastanza noto fin dagli anni 70 che collega inflazione e tassi di interesse. Allora i tassi di interesse sul debito pubblico sono ancora attorno al 3%, l'inflazione è circa il 10%. Significa che cosa? Che pur avendo magari dei risparmi da investire, investendoli a basso rischio, quindi sostanzialmente nel debito pubblico, ho un gap di 7 punti percentuali. Questa si chiama patrimoniale. La patrimoniale in Italia, siccome tassa patrimoniale non era politicamente corretta, ovviamente da poter esporre soprattutto in un periodo di campagna elettorale, è stata sostanzialmente sostituita da questo meccanismo. Negli anni 70... Le chiedo una cosa proprio dalla sua, come presidente di Appindustria Confimi, ci sono le cosiddette aziende energivore, c'è questa parola di cui, che sentiamo spesso nominare, vale a dire quelle per cui il consumo di energia elettrica, diciamo, è molto importante. Quali sono? E sono quelle che stanno soffrendo di più adesso? Guardi, industrie energivore sono anche dei ristoranti che devono tenere accese le celle frigorifere 24 ore al giorno, per esempio. Abbiamo esempi di ristoranti anche di piccola media dimensione dove la bolletta da 1.500-2.000 euro, che comunque era già importante, arriva a 10.000 euro oggi. Ci sono tantissime realtà che non sono solo le industrie. Per quanto riguarda le industrie, noi abbiamo dei casi, uno eclatante, che ho già ripetuto in un vostro invito qui a Focus, che da 60.000 euro di luglio 2021 è arrivata una bolletta da 427.000. Quindi questo, come ho ripetuto appunto l'altra volta, non va a colpire il denaro dell'imprenditore, quando si dice beh è ora che paghi, perché il denaro dell'imprenditore è nell'azienda e coinvolge tutta la filiera, che non è solo interna, quindi a livello di dipendenti, ma coinvolge tutta la filiera clienti-fornitori e quindi un bacino enorme di interessi economici. Questo andrà a influenzare ovviamente in negativo anche la base imponibile fiscale, per esempio. Quindi non si riesce a capire come l'Italia ha basato il suo, diciamo, successo manifatturiero sull'unica cosa che non ha, che sono le fonti energetiche. Ma a parte questo, che il buon Dio ha fatto... Per esempio noi abbiamo scoperto di non avere neanche la sovranità alimentare adesso con la crisi ucraina, cioè per dire il gas si può dire vabbè non ce l'abbiamo, però addirittura le cose che potremmo avere, vale a dire insomma quelle da mettere in tavola, non siamo stati in grado di organizzarci per essere indipendenti. Ma è quella storia della cicala della formica, no? Probabilmente siccome è scomodo fare delle riforme che pure in Francia, ha ricordato il professor Bassani, hanno fatto, nonostante vuol dire sia un modello per molta parte politica italiana, la Francia come organizzazione, noi non abbiamo messo in atto alcun tipo di politica energetica e adesso scopriamo neanche alimentare. Quindi è ovvio che se vogliamo riempire la pianura padana di pannelli solari, perché sarebbe sufficiente ad alimentare le aziende, non avremo da mangiare, comunque avremo delle dipendenze. Io credo che un paese serio dovrebbe essere equilibrato nelle proprie scelte e fare degli interessi, quindi agire nell'interesse soprattutto di sostenibilità economica, che passa anche da alcune forme di totale autonomia, perché non possiamo fidarci della Libia, ci siamo fidati, di Putin, non possiamo fidarci dell'Ucraina, un domani chissà potrebbe cambiare anche lì la politica e metterci in difficoltà. Io credo che il PIL di una nazione debba essere, diciamo, equilibrato sia nelle fonti di approvvigionamento che anche nella produzione.